Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Tu mi porti su e poi mi lasci cadere Quando t'ho incontrato è scattato il gioco della seduzione Tutti e due a spendere la merce più invitante sul balcone Sguardi sfuggevoli, pose svenevoli Fughe in avanti e misti convenevoli Siamo animali sensibili all'odore Noi siamo umani in cerca dell'amore Tu l'hai capito che cos'è che io cercavo E qualcuno che ogni attimo mi dicesse brava Tu mi hai attratto e io mi sono innamorata E come un 747 sono decollata Sono retta dal tuo sguardo come vento sulle ali E verso il sole qualche cosa mi diceva sali Oh sali, oh sali Tu mi porti su Buongiorno, buongiorno, buongiorno Oggi è 15 settembre 2015 15 settembre 2015 E oggi è il compleanno di due persone Molto ma molte amiche a Barletta e Avest Una femminuccia e un maschietto La femminuccia è Mara Corcella Un uri Mara da tutti quanti noi di Barletta e Avest Questa è la Fra Gianni L'amore più bellissimo ad un tratto c'è del posto alla paura E il grande Nunzio Nunzio Spregola Auguroni Auguroni da tutti quanti noi Anche da Pasquale del Ticci Questa è la cementeria di Barletta Ce l'abbiamo di fronte Via Andria E poi mi lasci cadere Passaggio di Barletta E oggi inizia la nuova avventura della Champions Juve e Roma Auguri anche a voi Da italiani Tu mi porti su Tu mi porti su E la vita è così Porta su e poi ti lascia cadere Tu mi porti su Tu mi porti su Stai imparando a volare Stai imparando a volare Stai imparando a volare Stai imparando a volare Tu mi porti su Volare Stai imparando a volare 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 E poi e poi Il sole disse alla luna Ma guarda che ci sta avviene Voglio guardare Voglio guardare Voglio guardare Digitalo E' tornato a volare E' tornato il caldo E' tornato il caldo Mamma mamma c'è caldo Pensandoci Questo è un mio pensiero Noi viviamo in un clima non stupendo Non stupendo Non stupendo Ma vi rendete conto Ieri la gente con i pantaloncini in riserva Ma ci facevano caldo Perché Non si muovono E' un altro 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 Questa qua Se stava un po' di lavoro in più Era il paese delle meraviglie Non un paese Io ero un paese di meraviglie E con questo vi saluto Vi auguro una buonissima giornata E un saluto a tutti quanti voi Che state al nord Voglio Felicito per fuori Barlit E Avest Ciao